Allora lo dico subito, scusate, non è che si sente molto, vi chiedo però di mettervi la mascherina gentilmente, so che non è obbligatoria però è raccomandata e questo è un luogo tra l'altro dove non c'è la possibilità di aprire le finestre, quindi non possiamo fare della reazione, quindi noi la chiediamo e generalmente non ci sono problemi ad accogliere questa richiesta che è nell'interesse per la salute di tutti evidentemente. La posizione giuridica è stato notificato a Mani, a lui, è stato notificato a Mani, uno dei due figli che non aveva eletto il difensore, è stato notificato a due difensori come dicevo, due notificatari e le altre due persone offese. Perfetto, quindi non ci dovrebbero essere problemi. Allora, lo chiedo anche ai pubblici ministeri se possibilmente si possono mettere la mascherina, gentilmente, perché qui dentro non possiamo neanche aprire, quindi sono luoghi, sapete, sono aule bunker, quindi non possiamo aprire le aule, le finestre per areare. Allora, quando ci siamo, possiamo cominciare innanzitutto a verificare se è stato effettuato il videocollegamento con l'imputato. Allora, dunque, dovrebbe essere detenuto presso la casa circondariale di Larino, vediamo se sono collegati, se ci sentono. Sì, signor Presidente, buongiorno, dalla casa circondariale di Larino, mi sentite? Sì, la sentiamo benissimo, prego. Sì, buongiorno, si dà atto alla presenza dell'imputato Calderon Raul Esteban, nato il 26/02/1969, Argentina. Diritti garantiti in materia di videoconferenze, nessuna incompatibilità tra questo ufficiale PG e presente imputato. Buon lavoro. Grazie. Allora, l'imputato è presente, è detenuto per questa causa ed è assistito dall'avvocato Moiraghi che vedo presente. Anche sì, in sostituzione... buongiorno. No, c'è un sostituto per l'avvocato Cagliazzo? Sì, prego. avvocato Danilo Mantelli. Ok, perfetto. Mantelli. Le depositerò Mantelli? poi la... Mantelli. Le depositerò poi la... Sì. Ha una delega scritta o una nomina a sostituto? Ha una delega scritta per... una nomina a sostituto processuale, perfetto. Allora, la Corte che oggi si insedia per questo processo è regolarmente costituita, ci sono i pubblici ministeri titolari, il dottor Palazzi e la dottoressa Ceraso, giusto? Sì, le parti civili, allora, dunque, l'avvocato Ranalli è presente per Piscitelli Andrea? Avvocato Ranalli no, sono in sostituzione avvocato Tiziana Siano. Tiziana Siano in sostituzione dell'avvocato Ranalli per Piscitelli Andrea. Piscitelli Andrea è presente personalmente? Sì. No? Sì, è presente personalmente. Piscitelli Bartolomeo? Non è presente. Non è presente. L'avvocato Tiziana Siano Sempre invece è avvocato, presente. Piscitelli Angela? È presente. È presente personalmente, sempre assistita dall'avvocato Siano. Galli Maria Assunta? Non è presente, sempre assistita da me. Sempre assistita da lei. Invece non c'è nessuno per le altre persone offese? No. No, ok, non c'è nessuno per le altre persone offese che sono state tutte comunque ritualmente avvisate dell'udienza. Va bene, quindi diciamo che per quanto riguarda la Costituzione siamo a posto. Allora, come ho anticipato a chi lo ha chiesto, oggi noi abbiamo soltanto udienze prima comparizione perché poi comunque abbiamo già altre istruttorie ed altri processi fissati. Abbiamo comunque ancora, diciamo così, un po' di tempo prima di dover incardinare l'altro processo, quindi se c'è qualche
aspetto. Uno è stato già anticipato alla difesa con la costituzione del fascicolo e quindi c'è un'istanza già depositata che io ho fatto partecipare anche all'ufficio del pubblico ministero, perché chiaramente era un'istanza che anticipava una questione che è tipicamente una questione che attiene alla fase preliminare del giudizio. Quindi immagino che ci sia questa istanza della difesa. Sì, Presidente, infatti preliminarmente chiederemmo alla Corte di risolvere la questione sulla formazione del fascicolo per il dibattimento. Peraltro, oltre alla richiesta di espunzione di atti già depositata, in verità ci sarebbero degli atti che afferiscono alla posizione giuridica, quindi la fase cautelare, che mancano, perché ci siamo avveduti del fatto che all'interno della posizione giuridica sono contenuti gli atti del riesame ma non gli atti di difesa depositati al riesame, quindi motivi di riesame, motivi di ricorso per Cassazione, la sentenza di Cassazione, quindi andrà ovviamente integrato. Io potrei anche già curare il deposito di questa documentazione per completare il fascicolo della posizione giuridica. Per quello che riguarda invece la formazione del fascicolo del dibattimento, ci riportiamo ovviamente all'istanza già in atti chiedendo l'espunzione di tutti quei documenti che afferiscono alla fase delle indagini preliminari e che ai sensi dell'articolo 431 non possono trovare ingresso nel vostro fascicolo. Per sintetizzare la sua istanza, anche per parteciparla, diciamo così, anche se già anticipata alle altre parti, comunque mi pare che le sue censure attenevano sostanzialmente ai faldoni contenenti i cosiddetti atti di intercettazione, perché erano lì, diciamo, gli atti che erano stati oggetti di censura, diciamo così, nella prospettazione difensiva. Fondamentalmente erano quelli. Giusto? Corretto? Sì, erano tutta la parte perché che la ha riguardato ai l'attività di faldoni, indagine. diciamo, vede confluire effettivamente tutto quanto il fascicolo delle intercettazioni, per ciò che lo compone nella fase delle indagini preliminari. Comunque su questa istanza volevo sentire il parere del pubblico ministero. Innanzitutto. Presidente, in ordine al 431 anche noi dobbiamo fare alcune osservazioni. Nulla questio. Evidentemente, come lei sa, diciamo, c'è stata anche una gestione complicata nella formazione del fascicolo, perché la primigenia richiesta di rinvio a giudizio erano per due fatti che poi hanno avuto, come dire, destinazione a due corti d'appello diverse. Quindi anche noi stiamo cercando di fare una sorta di ricognizione per capire cosa c'è e cosa manca. Quindi non abbiamo nessuna, come dire, opposizione alla richiesta della difesa di espungere atti che non devono essere contenuti, salvo che poi ovviamente rientreranno, diciamo, per quanto attiene, diciamo così, le richieste che poi saranno di trascrizione con perizia delle intercettazioni. Poi ovviamente, diciamo, il supporto è comunque un documento che può fare ingresso nuovamente al di là dell'attività peritale. Volevo anticipare un'altra questione sul 431, cioè in particolare 431 lettera D, perché ad avviso di quest'ufficio mancano degli atti che invece debbono essere contenuti nel fascicolo di dibattimento, e faccio riferimento agli atti che sono pervenuti a quest'ufficio tramite rogatoria. Il termine ovviamente è un termine antico. Oggi noi facciamo riferimento, per quanto riguarda il contesto europeo, a un ordine di indagine europeo, ma in realtà nel fascicolo del dibattimento dovranno trovare ingresso le attività di acquisizione rogatoriale che abbiamo effettuato con la Francia e che afferiscono sostanzialmente all'acquisizione delle note conversazioni tramite Sky e CC. Abbiamo solo un'esigenza, che è un'esigenza materiale, però come dire, dovevamo mettere il punto giuridico, esporlo preliminarmente, che abbiamo bisogno semplicemente di fare un elenco, come dire, puntuale di questa, anche perché francamente non trovavamo i supporti magnetici, nel senso che non so se sono rimasti, se sono stati messi unitamente ai supporti magnetici delle intercettazioni oppure sono altrove. Diciamo, abbiamo un problema solo di ricognizione materiale.
ma per quanto ci riguarda la richiesta è che sia l'OIE che ovviamente l'ha formulato dall'ufficio, la risposta del Tribunale di Parigi con l'allegazione ovviamente della documentazione su supporto informatico debba essere contenuta nel fascicolo del dibattimento. Va bene, quindi diciamo in un caso c'è un'espunzione, in un caso ci sarebbe un'implementazione che chiaramente presuppone, per essere valutata poi nella sua concretezza, la valutazione degli atti certo, che si chiedono. Era solo che sì. era un'anticipazione sì, e di una questione vorremmo fare una quindi cosa. Nessuna opposizione per quello che è l'istanza difensiva e anticipazione di una e anticipo, questione ovviamente attinente la alla prossima volta sarà nostra cura fornire un elenco preciso del materiale, oltre al materiale come dire, rinvenuto fisicamente, per poter ovviamente dar seguito a questa eventuale richiesta. Va bene, quindi è solo un'anticipazione di una questione. Volevo chiedere alle parti civili per quanto riguarda invece... Un'altra cosa, sì, dico, prego, poi l'integrazione potrà riguardare anche, perché ieri ho dato un'occhiata sommaria, alcuni altri atti irripetibili, perché forse non tutti i sequestri, perquisizione, verbali di sopralluogo sono stati inseriti nel fascicolo del dibattimento. Sì, allora questo mi offre il desto per un invito che vorrei fare fin da subito, considerato che lo facciamo sempre, soprattutto quando il processo ha una qualche complessità. Siccome in questi casi c'è sempre una produzione, diciamo documentale impropria, no? Perché si tratta in realtà di atti, a volte vengono, esibiti e prodotti degli atti che sono atti irripetibili. E questo viene fatto spesso, lo dico non per voi in generale, a volte avviene nel corso delle udienze. Siccome quando la produzione non è di un foglio ma di parecchi atti, è necessario fare una produzione chiaramente sempre indicizzata, però anche anticipata rispetto al momento in cui viene valutata, perché la Corte abbia la possibilità di valutarla preliminarmente in modo di poter fare un provvedimento di ammissione assolutamente ragionato e poi effettuare, lo dico perché l'esperienza me lo insegna, una ricognizione puntuale sul fatto che ciò che viene indicizzato poi sia concretamente tutto presente, tanto più che oggi anche un po' conformemente a quelle che sono le nuove norme, ma comunque in generale lo seguiamo anche come protocollo con l'avvocatura ormai da tempo, quando si tratta di produzioni che hanno una qualche consistenza è necessario avere anche il documento digitalizzato, il che favorisce peraltro la digitalizzazione anche da parte dell'ufficio. Vorrei anche suggerire un ulteriore aspetto, considerando la composizione mista della Corte. È molto importante che se vengono prodotti atti che hanno poi degli allegati, mi riferisco, faccio un esempio, ai verbali di sopralluogo con gli allegati fotografici, tecnici, dei rilievi e quant'altro, che siano offerti anche stampati, perché è molto importante nel corso dell'esame dei testi e poi anche nelle Camere di Consiglio che la Corte possa subito avere, per consentire a tutti i giudici, non solo i componenti togati che siedono nell'ufficio e che hanno il più facile accesso al fascicolo, ma a tutti i giudici. Quindi mi raccomando, nel momento in cui fate la produzione, di offrire il documento cartaceo, perché il processo ancora comunque entro una certa misura è cartaceo, e comunque la parte anche digitale, generalmente ormai credo, almeno vedo che un po' tutti già la PG fornisce il doppio documento, quando deposita gli atti. Quindi magari per la prossima volta, se ciascuna delle parti dovesse voler poi fare una produzione di implementazione del fascicolo, ovvero di successiva produzione per la fase di ammissione delle prove, abbastanza corposa, nulla toglie che possa essere anche anticipata in cancelleria con un deposito, con l'unica accortezza di notiziare le controparti di aver fatto questo deposito prima dell'udienza, in modo che così quando si va in udienza facilitiamo laddove possibile anche i tempi dell'udienza, la valutazione degli atti da parte della Corte, le Camere di Consiglio e quant'altro. Questo così come ordine e organizzazione, nei limiti del possibile. Prego. Presidente, se siamo d'accordo, sì. Siccome abbiamo bisogno di fare questa ricognizione puntuale, allora noi possiamo farci parte dirigente rispetto alla prossima udienza qualche giorno prima di inviare l'elenco
l'elenco degli atti che a nostro avviso, in modo tale che anche come dire, possono interloquire le difese con che le calma altre parti civili le difese, possano... l'elenco degli atti che dovrebbero essere nel fascicolo di dibattimento e che noi non rinveniamo. Sì, vabbè, questo può essere sufficiente, l'importante è comunicare alle dico, controparti. Diciamo, come dire, con una sorta di, ovviamente di fair play, ma io Certo. ho difficoltà anche a mandarlo via mail in anticipo. Sì, non ma è questo il certamente problema. le forme le trovate solo che voi. abbiamo bisogno di un tempo per come dire, verificare fisicamente, proprio perché Sì, ma infatti la mia era un'indicazione per il futuro, Sì. perché lo so che in questi processi ci sono produzioni, poi magari il giorno dell'udienza, al momento di sentire il testo, arriva il pacco di carte, oppure arrivano 3 dischetti e non c'è neanche la possibilità di averne visione piena nel corso dell'audizione. Volevo, prima di ridare la parola, se è su questo, perché sennò le parti civili non si erano ancora espressi sulle istanze. L'avvocato Cagliazza non ha ricevuto il deposito di atti che invece è stato dato alla Aspetti un collega attimo, prima di affrontare se ci sono questioni diverse, volevo solo chiudere la questione dell'istanza della difesa per quello che concerne alle noi parti non ci civili, non si opponiamo. sono pronunciate sull'istanza di espunzione atti. Noi non Quindi- ci opponiamo, Giudi. Quindi non si oppone alla difesa. Prego, avvocato, cosa voleva... Dicevo, Presidente, a noi non è stato dato l'avviso perché alla Procura evidentemente non risultava la nomina di Calderon anche nei confronti dell'avvocato Cagliazza del deposito Sì. di atti ulteriori, che è stato dato soltanto alla collega. Per Vabbè, cui noi questa è una cosa che la Corte non questo, sa affermare il perché rinvio non richiesto ha... dal PM ci consentirebbe anche di prendere contezza di quello che è stato depositato, chiederne copia. Quindi e- c'è stata un'istanza, Sì, confermo un avviso che a di noi attività non integrativa risulta. o di deposito di atti, perché questo la Corte non lo sa ovviamente. C'è stato un avviso di deposito che ha fatto la Procura, che ha notificato a tutte le parti, non all'avvocato Cagliazza, perché a noi risultava una richiesta anche per conto dell'avvocato, ma non abbiamo un atto formale di nomina dell'avvocato Cagliazza. Quindi Ho capito. Se posso, per chiarezza, perché la nomina dal carcere è stata trasmessa direttamente alla cancelleria, essendo l'autorità procedente con l'udienza fissata, ma non è stata poi trasmessa di nuovo alla Procura. Perché quello generalmente ma non è un onere dell'ufficio trasmettere la nomina. Il carcere avrebbe dovuto... È eventualmente il carcere che comunica. Va bene, in ogni caso, allora quindi possiamo formalizzare nella verbalizzazione quindi che la difesa, insomma, l'avvocato, il sostituto dell'avvocato Cagliazza rappresenta che vi è stata comunicazione all'altro difensore di attività di avviso di deposito di atti da parte dell'ufficio della Procura, circostanza confermata dai pubblici ministeri, di cui non ha avuto notizia poiché la relativa nomina non era nota all'ufficio. Va bene, quindi la Procura provvederà a formalizzare anche nei confronti. A questo punto chiediamo, peraltro anche per completezza, o se anche solo in TIAP se possa essere inserita, siccome la nomina, ripeto, noi non ne abbiamo parlato anche prima, ma fisicamente a noi non siamo stati messi a Se è stata conoscenza. pervenuta e inserita nel TIAP. Quindi in ogni caso se adesso è verificheremo. pervenuta, No, chiedeva se risulterà dal TIAP. Noi mettiamo nel TIAP tutti quanti gli atti che sono oggetto della nostra fase processuale. forse la nomina dal carcere che è venuta qui, io non l'ho trovata, la nomina dell'avvocato Cagliazza. Quindi, voglio dire, ne ho preso contezza, quindi esiste, mi basta questo, non è questo il problema. No, ma non è, semplicemente chiedere di inserirla al TIAP, noi ne abbiamo avuto contezza oggi e quindi non è un problema. Quindi no, nel senso però non so se è effettivamente stata le cose inserita sono o non è andate stata così e ce ne inserita. siamo anche Generalmente chiariti. vengono inseriti gli atti che Perfetto, pervengono, però benissimo. magari può darsi che non avvenga No, no. nell'immediata contestualità, diciamo, della ricezione. Quindi Presidente mi perdoni, anche Sì. rispetto all'integrazione di produzione faremo sempre un deposito separato rispetto a questa sede, sia in formato cartaceo che digitale? Allora, diciamo che se una produzione importante suggerirei assolutamente di sì, se poi si tratta di pochi fogli, un atto che viene prodotto nell'udienza, non voglio limitare così tanto le parti, in quel caso sempre con, diciamo così, voglio dire, una menzione poi nel corso del verbale, però ecco, generalmente, siccome so che magari vengono prodotti più atti, se si tratta di una produzione di più di qualche foglio è opportuno, anche per la verbalizzazione velocizziamo l'udienza, va bene?
telefono così gli parliamo, se vuole fare lui la revoca. Ma altre questioni preliminari, al di là di queste attinenti alla formazione del fascicolo, tutte le ci questioni saranno? preliminari sarebbero pregiudiziali rispetto alla risoluzione della formazione del fascicolo per il dibattimento, perché sulla scorta degli atti ivi contenuti verranno appunto sollevate alcune questioni, quindi per poterle formulare congruamente abbiamo necessità in via preliminare, pregiudiziale appunto, di ottenere una corretta formazione per il fascicolo del dibattimento, tanto più non comprendo se oggi... Può essere più chiara? Nel senso Sì, che gli atti del fascicolo sì, per sono esempio, quelli che sì, sono nel fascicolo. Allora, intanto No, solo per una questione di organizzazione anche delle durate delle udienze. il procuratore oggi in udienza ha anticipato che verranno acquisiti, verrà chiesto, no, di introdurre nel fascicolo per il dibattimento una serie di attività considerate evidentemente irripetibili, rispetto alle quali potrebbe agganciarsi una questione preliminare che la difesa tiene in serbo, ma che si riserva a quel punto di illustrare e quindi di sollevare formalmente soltanto ad avvenuto deposito di quegli atti, e riguarda sia alcuni aspetti quindi di utilizzabilità di atti, ma riguarda anche in taluni casi l'ammissibilità di testimoni indicati nella lista testi del pubblico ministero. Quindi io riserverei ovviamente ogni questione preliminare formalmente e tecnicamente intesa quando verrà risolta la corretta formazione del fascicolo per il dibattimento. Ok, allora mi pare di comprendere... Presidente, questo anche in relazione al deposito degli atti ulteriori di cui noi dobbiamo prendere contezza. Sì, certamente, è chiaro che nel momento in cui non è ancora, però mi pare di capire sono tutte questioni attinenti alla formazione del fascicolo e all'evento, perché questioni attinenti alle prove poi sono quelle della fase di ammissione delle prove, no? Sì. Ok, no, su questo, siccome avete delle liste testimoniali piuttosto corpose, quindi quello poi chiaramente ognuna delle parti articolerà le proprie osservazioni. Sì, ecco, anticipo che anche noi abbiamo delle questioni afferenti alla lista testi presentata. Sì, io mi riferivo alle questioni squisitamente preliminari, preliminari. Il quadro delle questioni. Va bene, allora la Corte si ritira un attimo per valutare intanto questa prima istanza, così